ringrazio per la vita di ognuno di noi questa sera, Padre. So che siamo preziosi agli occhi tuoi, Signore, e ti ringrazio grandemente per questo, Padre. Amen. Potete sedervi. Ok. Grazie. Ok, buonasera a tutti voi. Piacere rivedervi qui, un piacere rivedermi. Sono stato abbastanza assente negli ultimi mesi, ma è buono ritornare, vedere le vostre belle facce. È brutto vedere qualche brutta faccia, però resisteremo per questo, pur di sfruttare il momento di comunione fraterna. Prima di continuare, sono importanti un paio di chiarificazioni, perché sto pensando in portoghese, chiarimenti, chiarimenti. Allora, innanzitutto chiedo scusa o perdono a qualsiasi persona che aveva in mente di uscire presto da qui oggi. Forse mi dilungherò un po' più del necessario, però credo sia importante, perché oggi non ho portato una riflessione particolare per voi, ma vi voglio raccontare una storia, la mia storia. Qui in pubblico, per la prima volta praticamente, molti di voi riceveranno questo come una sorpresa, perché l'ho effettivamente detto a pochissimi, ma la questione è che sono malato. Tanta forza, tanto coraggio, tanta determinazione, come ha pregato prima Larissa per venire qua davanti, perché non è facile parlare, quasi nessuno ne parla a riguardo, soprattutto in ambito ecclesiastico, il che è un vero peccato, è un vero dispiacere, perché se non ne parliamo qua dentro, l'unico modo di sentirne parlare sarà lì fuori, e sappiamo come l'influenza di lì fuori possa non essere esattamente il massimo. Io sono malato di depressione. È da oggi come oggi 3 anni, credo, sì, 2019-2020, sì, da 3 anni che sto combattendo contro questa malattia. E notate bene il fatto che non sto dicendo che sono depresso, ma ho la depressione, che è un importante chiarimento, perché non voglio che questo determini la mia persona, non voglio che questo determini come le persone mi vedono, ma la questione è che è particolarmente difficile convivere con la depressione in ambito ecclesiastico, in ambito cristiano, perché senti questa pressione all'interno di te sul fatto che stai sbagliando, stai peccando, in qualche modo stai facendo qualcosa di sbagliato, il che molte volte non è assolutamente vero. Non è assolutamente vero, e questo genera un enorme senso di colpa all'interno dei cristiani che soffrono di depressione, perché a quel punto senti come se io non sono grato per quello che ho tutto. Perché mi sto sentendo così? Perché non riesco ad essere grato a Dio per quello che ho e continuo a sentirmi male? È duro, è difficile, mi sta addirittura tremando la manina, ma sta di fatto che è importante per questo argomento chiarire che, non sono l'unico, so di persone anche solo qui dentro, ma anche
qualcuno che magari sta guardando di casa, che sta affrontando situazioni del genere. Ed è davvero dura parlarne ed è davvero dura condividere, perché ci sono molti luoghi comuni, molte concezioni sbagliate che ci sono riguardo alla depressione. Innanzitutto per chiarire cos'è la depressione. Perché ci sono tante persone lì fuori che particolarmente arrivano e dicono qualcosa come «Ah, sono depresso», «Ah, io ho questo problema d'ansia», «Ah, io soffro di tal disturbo mentale», «Io soffro di tal disturbo mentale». Ammettiamolo, nei social è pieno di persone che arrivano e si autodiagnosticano disturbi mentali come se stessero aprendo il loro manuale di psicologia e stessero prendendo la prima roba che capita sotto mano. Però i film, le serie TV, i grandi personaggi, gli influencer che popolano i nostri social forse non trasmettono molto bene l'idea di depressione. Perché la depressione non è essere tristi, non è essere giù. Credo che il miglior modo per descriverla è descrivere l'esatto opposto di quello che è la depressione. L'opposto della depressione non è la felicità, è la vitalità. Vitalità inteso come il fatto di vivere la propria vita, avere gusto nel vivere la propria vita. La depressione non ti permette di vivere tutto ciò. La depressione non ti permette di godere della vita come qualsiasi altra persona fa. La depressione non è uno stato d'animo. Se vi arriva qualcuno e vi dice «Oh no, ho preso quel 4 in matematica che mi ha buttato giù la media e perciò quest'anno, questo semestre, io dovrò fare recuperi e sono depresso», no, non sei depresso. Sei triste per il tuo 4 in matematica, sei frustrato per il fatto che dovrai fare il corso di recupero d'estate. Ma non è che sei depresso. La tua è una semplice risposta fisiologica a quello che ti è appena successo. Di solito la depressione viene associata con il lutto. Il lutto, la perdita di qualcosa di molto caro. E vi dirò, se dopo che qualcuno vicino a voi, in particolare, è morto, comunque vi ha lasciati in qualche modo, e vi sentite male, davvero male, e piangete, state malissimo, e non volete uscire di casa e quant'altro, state affrontando le fasi del lutto, state affrontando il dolore portato da quel specifico lutto. Non siete depressi, tranquilli, non serve buttarsi giù per questo. Se dopo 6 mesi da un lutto la persona in questione si sente male, ogni tanto ripensa a quella persona, piange, si butta giù e va avanti con la sua vita, riesce a tirare avanti, non è depressione. Sta ancora affrontando il lutto, si sta prendendo tutto il tempo che è necessario. Se una persona dopo un bel paio di mesi, dopo 6 mesi da un lutto invece è esattamente come stava al primo giorno nel quale ha ricevuto la notizia, quella probabilmente è una depressione scatenata da un lutto. La mia depressione in particolare è idiopatica. Non ha un perché, non ha un come, non ha cause certe, probabilmente un incrocio di genetica, un incrocio di ambiente favorevole, un incrocio. Tutti noi abbiamo più o meno la stessa probabilità di dover affrontare una situazione del genere. E vi dico, vorrei venire qua, alzare le mani al cielo, gridare di come guardate io sono qua dopo aver affrontato 3 anni di depressione, ma ora sono qui, io l'ho risolta, io l'ho combattuta, io l'ho sconfitta,
E adesso vi mostro questi semplici 5 passi per sconfiggerlo se vi trovate nella stessa posizione. Vorrei tantissimo poter arrivare qua, alzare le mani al cielo e gridare: lode a Dio, mi ha guarito dalla depressione, nessuno ci credeva, ma oggi sono qui, sono vivo, sono vegeto. E sinceramente è anche pieno di testimonianze del genere, se andate a cercare su YouTube, se andate a cercare in altri posti. Però purtroppo oggi non è come voglio io. Purtroppo però oggi vi voglio portare la testimonianza di qualcuno che c'è ancora dentro, che molto probabilmente ha toccato il fondo e ci sta risalendo pian pianino, a pochi passi. Per chi non ha mai affrontato questa idea, questo concetto, è quasi impossibile capirlo. Però farò il mio meglio per cercare di trasmettervi l'idea. Da dove cominciare? Possiamo soltanto tirare avanti di metafore e similitudini, sinceramente. Perché la depressione è... da fuori la si vede come un velo che cala sopra gli occhi di una persona, un velo che cade sopra il suo modo di pensare, il suo modo di agire. Però per la persona depressa in questione, la depressione non la sente come un telo, non la sente come vedere la realtà in un modo distorto. Fidatevi, è molto più facile trattare un paziente schizofrenico che sa che ha qualcosa dentro di sé che non va bene, che è innaturale, che è esterno a lui, che trattare un paziente con depressione. Perché agli occhi di una persona depressa si è tolta un telo dagli occhi e quello che sta guardando è la dura e amara verità. E questo è molto difficile da affiancare, è molto difficile da starci vicino, perché loro sono convinti del fatto che loro stanno vedendo la realtà nuda e cruda com'è, la brutta realtà che c'è lì fuori, mentre tutti gli altri si mettono il telo davanti alla faccia, mettono gli occhiali con le lenti colorate e vedono tutto invece felice, bello, tranquillo. Ed è dura stare vicino a persone del genere, persone come me, per il fatto che ogni tanto può uscire un ragionamento, una frase tipo: nessuno mi ama, nessuno mi vuole, non sto portando assolutamente nessun bene per le persone vicino a me, al quale una persona sana può arrivare e può rispondere: non è assolutamente vero, sei circondato da persone che ti amano, i tuoi genitori ti amano, la tua famiglia ti ama, hai tanti amici qua che ti vogliono bene, porti supporto all'interno di un gruppo, porti la tua parte all'interno di un gruppo. Non è assolutamente vero che nessuno ti ama. Però poi ogni tanto la persona depressa arriva e dice qualcosa sulle falsarighe di: ho fallito, sono arrivato davanti a situazione X, ci ho provato, i miei sforzi non sono stati sufficienti e ho fallito, ho sbagliato e adesso dovrò convivere con questo errore il resto della mia vita. E davanti a un pensiero, davanti a una condivisione del genere, cosa dici? Sì, hai ragione, ma sai cosa? Credo che adesso ci dovremmo davvero concentrare su che cosa mangiamo per cena. È dura. È dura perché la depressione è una specie di amico che ti porta lungo un vicolo buio, un vicolo lontano da amicizie, un vicolo lontano da famiglia, un vicolo lontano da tutto quello che ami. Mentre ti sta portando in quel vicolo ti sussurra qualcosa all'orecchio che all'inizio naturalmente non ci credi, ma poi via via comincia a fare sempre più senso,
e alla fine di quel vicolo ti convince che è colpa tua, che te lo sei meritato e che non c'è via d'uscita. E alla fine di quel vicolo ti presenta la famosa unica via d'uscita, che sarebbe il suicidio. Per chi non è passato per queste fasi, ripeto, è davvero quasi impossibile comprendere e riuscire a pensare razionalmente a questo, perché non è un pensiero razionale, perché è frutto di qualcosa di esterno. E la questione è che spesso, da una prospettiva di una persona che non ha mai affrontato tutto questo, la prima domanda o comunque i primi pensieri è: come può qualcuno ritrovarsi in una situazione in cui pensa che togliersi la vita sia l'unica via d'uscita? Come può essere? Vi rispondo, non è questione da un giorno all'altro. Depressione non è quel genere di malattia che ti prende, la riconosci all'istante e vai subito a cercare qualcuno a cui chiedere aiuto. Depressione è una di quelle malattie latenti, una di quelle malattie che piano, giorno dopo giorno, comincia a conquistare sempre una parte maggiore del tuo cervello, sempre una parte maggiore del cervello, fino a circondarti. Inizia come un piccolo, esserino qua sulla tua spalla che ti sussurra cose strane, fino ad avvolgerti completamente, fino a separarti completamente da amici, familiari, amore, Cristo, la Chiesa. Molti definiscono il suicidio come l'atto più egoistico che puoi fare. Vi assicuro che nella mente di qualcuno che arriva vicino o addirittura sceglie quella strada, non è assolutamente un atto egoistico. Dal punto di vista di una persona con questi pensieri, togliersi la vita è l'atto più altruistico che potrebbero fare. È un atto di liberazione per le persone intorno a loro. È l'atto di risparmiare alla famiglia, alla Chiesa, alla società, risparmiare a chiunque la loro presenza. Ed è un brutto momento nel quale ritrovarsi. Pochi effettivamente ci escono da quello. E vi posso parlare in un modo così franco, perché sono passato per esattamente quei momenti. C'è stato un momento in cui dopo aver ricevuto, era un periodo particolarmente brutto, improvvisamente ho ricevuto una brutta notizia. E sono arrivato a casa e facendo i conti con me stesso ero abbastanza arrabbiato. Ero abbastanza arrabbiato perché, caspita, Dio di promesse, Dio di speranza, Dio che non è mai disposto a abbandonarmi, dov'è? Cos'è che sta facendo in un momento come questo? Com'è che io devo affrontare tutto questo? Dove sono le mie promesse? Dov'è la mia pace? Dov'è il mio supporto? Da nessuna parte. E vi dico, in quel momento io ho voluto esternare la mia rabbia, la mia frustrazione, il mio malumore nel modo più aggressivo che mi potesse venire in mente. Andato in cucina, preso un coltello e ho preso la mia Bibbia. Per chi non mi conosce molto bene, l'atto
l'atto a seguire può sembrare molto addirittura banale, però la questione è che non so se sia per causa della mia storia, non so se sia per causa di mille altri motivi, ma io ho un enorme rispetto per quello che considero appartenere al Signore. Dalla serie un enorme rispetto per le sedie di questa sala, un enorme rispetto per il leggio, un enorme rispetto per una Bibbia. Non prenderei mai una Bibbia e la lascerei fuori in un giorno di pioggia perché, oh mio Dio, no, non si può. Ho preso quel coltello e senza neanche aspettare troppo ho pugnalato la mia Bibbia. Non sto scherzando quando dico che il coltello in questione è rimbalzato sulla copertina della Bibbia ed è caduto dentro al lavandino. Sinceramente non ci potevo credere. In una situazione normale sarei scoppiato terribilmente a ridere perché è una cosa così ironica, è qualcosa di così assurdo. Eppure in quel momento sono rimasto semplicemente ad osservare la Bibbia per tipo un 5 minuti e ancora oggi ho la Bibbia in questione, al posto di avere quello che mi immaginavo fosse un taglio netto fino a chissà che punto, ha semplicemente un piccolo solco, ecco, forse che supera la copertina, ma poco lì, cioè le pagine sono intatte, effettivamente, c'è soltanto un piccolo segno che svanisce intorno ad Esodo o Levitico, quindi nulla di che. E lì per lì mi sono accorto che il gesto che avevo appena fatto in verità era semplicemente una maschera. Perché io non volevo uccidere / distruggere la mia Bibbia. Io volevo uccidere me. Questo pensiero non mi ha fatto paura perché come con le mie conoscenze, purtroppo, tra virgolette, saprei esattamente come uccidermi. Saprei esattamente quali errori evitare per gli errori che molte persone, grazie a Dio, fanno ancora oggi mentre cercano la via del suicidio perché per i loro 1000 motivi. Ma effettivamente io ho tanti modi che adesso naturalmente non vado a descrivere perché non voglio dare strane idee a chiunque stia passando per questa strada, di togliermi la vita, senza alcun problema. E assolutamente in nessun momento ho mai pensato, basta, non voglio più soffrire. Perché sofferenza me la stavo portando via da anni. L'unico pensiero che avevo in testa è, basta, non voglio più che le persone intorno a me soffrano a causa mia. Non voglio più che mia mamma si preoccupi della mia salute. Non voglio più che mio papà mi veda mentre sono a letto. Non voglio più che i miei amici mi chiedano come va e io gli debba rispondere con il solito bene, con le solite sì, dai, insomma. Perché la depressione non è, perlomeno per la grandissima maggior parte delle persone, depressione non è piangere tutto il giorno. Personalmente parlando della mia esperienza,
è da tanto tempo che effettivamente non riesco a piangere e in verità vorrei tanto piangere perché è un ottimo rubinetto per sfogare le proprie emozioni. I primi sintomi, se così possiamo dire, della depressione, comuni a molti, però, ripeto, molti, non tutti, in quanto la depressione è molto diversa da persona a persona, ci sono molte persone che hanno molti metodi di viverla. Comunque la depressione in genere inizia con, ok, questo malumore che non se ne va, però ad esempio cominci a non rispondere più alle persone, sinceramente, sul come va, sul come stai. Cominci a deviare, cominci a mettere magari su una maschera. E poi cominci a sentirti sempre più giù, fisicamente, psicologicamente, spiritualmente. E quando qualcuno che ha la depressione o ha affrontato la depressione vi parla di momenti nel quale non ci si riesce ad alzare dal letto per via della stanchezza, per via dello stare troppo giù, credeteli perché è vero. Perché anche se riconosci che fisicamente sei in perfetta salute e non hai niente che non va, non riesci ad alzarti. Arrivano momenti nel quale vedi magari tante notifiche sul tuo telefono, tanti messaggi, il che di solito dovrebbe rendere felice qualcuno, dovrebbe renderlo allegro per il fatto che wow, qualcuno mi sta cercando, qualcuno mi sta mandando qualcosa, eccetera. Guardi tutte quelle notifiche e pensi che non ce la fai a leggerle tutte. Pensi che è troppo, pensi che non hai le forze per. Magari arriva l'ora di mangiare, magari arriva l'ora del pranzo e il solo pensiero di doverti alzare, dover andare in cucina, effettivamente prendere qualcosa, è disarmante. È un pensiero che ti blocca lì dove sei. Pensi al fatto che devi fare ogni singolo morso, dopo ogni morso devi masticare, ogni singolo boccone ti chiedi perché. Perché dovrei fare una cosa del genere? E lì partono, insieme a tutto questo, i pensieri più disarmanti che una persona può avere. Pensieri come ho fallito, non valgo. Tutto quello che faccio nella vita in qualche modo esce fuori in un modo sbagliato, esce fuori non nel modo giusto, in qualche modo sbaglio sempre, la mia compagnia non vale niente, la mia persona non vale niente, io non valgo niente. Ritornando nel ramo cristiano, c'è questa idea generale, che nessuno vuole ammettere però c'è nell'aria, il fatto che se hai la depressione stai sbagliando qualcosa. Hai la depressione? È perché non leggi abbastanza la Bibbia. Hai la depressione? È perché non preghi abbastanza. Questo pensiero, questo concetto di vedere qualsiasi problema psicologico all'interno di una chiesa come una cosa che si può risolvere dal livello puramente spirituale è estremamente dannoso perché spinge le persone in questa situazione a non cercare aiuto, a non affrontare la questione perché è vergognoso. È vergognoso il fatto che
oh no, un mese fa mi sentivo male, adesso mi sento peggio, la situazione non sta migliorando. Ti senti male riguardo al dover richiedere aiuto a qualcuno, dover parlare con qualcuno perché senti che non ce la stai facendo e effettivamente non sai con quali forze tornerai a casa. Però spesso ci dimentichiamo che ci sono diverse aree nella nostra vita. Ok? Abbiamo una parte fisica, abbiamo una parte spirituale, abbiamo una parte emotiva / psicologica. Tutte e tre estremamente importanti. Tutte e tre naturalmente hanno delle conseguenze nelle altre aree, però hanno un'influenza sulle altre aree. Però non è detto che uno determina 100% l'altro. Perché credo che voi conosciate molto bene qualcuno che magari fisicamente sta molto male, fisicamente è in ospedale, fisicamente ha tal malattia terminale, però spiritualmente sta benissimo. Però loda il Signore, però canta il Signore, prega, legge la Bibbia, un punto di riferimento per la comunità. Oppure qualcun altro che semplicemente sta benissimo fisicamente, eppure ha una vita spirituale ridotta a zero. C'è influenza da una parte all'altra? Sì. Però le aree in questione non sono completamente dipendenti una dall'altra. E c'è anche questa idea che andare dietro a un psicologo, psicoanalista, un psichiatra, sia qualcosa di peccaminoso, sia qualcosa contro il volere di Dio. Ah, che fai? Non ti fidi? Che non hai fede in un Dio di miracoli, in un Dio di promesse, in un Dio che ti può guarire? E vi rispondo da un punto di vista cristiano, sì, oggi come oggi, grazie a Dio posso dire che sì, io ho assolutamente fede in un Dio di miracoli, credo assolutamente in un Dio che mi può guarire. Credo fermamente in un Dio che mi può guarire attraverso altre persone. Credo fermamente in un Dio che mi può guarire attraverso altri ausili, attraverso la scienza che abbiamo a disposizione oggi. Rispetto a 10, 20, 30 anni fa, le cure che si hanno a disposizione per affrontare disturbi psicologici di tal genere fanno davvero rimanere a bocca aperta. Perché 10, 20, 30 anni fa non esistevano i farmaci che esistono oggi, non esisteva la letteratura medica che esiste oggi, che permette di affrontare un percorso che ti sostiene, che ti permette di affrontare un percorso che effettivamente può portare alla guarigione. Tutte queste cose ve le dico perché ci sono passato. Devo parlare con una psicologa e dopo aver visto così apertamente, dopo aver sentito così apertamente, dopo che anche i miei genitori hanno capito quanto grave era la situazione, perché notizia dell'ultima ora, per un genitore sentirsi dire al figlio, sentirsi dire dal figlio io non voglio più vivere, oppure ho seriamente pensato a suicidarmi, non è una buona notizia, anzi è alquanto brutta come notizia. Sono passato nel centro di salute mentale a Conegliano, CSM per gli amici, e lì, come qualsiasi studio medico, come qualsiasi medico, no, ti fanno le solite domande di routine, fumi, bevi, che ne so, malattie che hanno avuto i tuoi familiari, se hai qualcosa di ereditario, se hai, eccetera, eccetera, eccetera.
Poi in particolare, stavo parlando con questa infermiera e questo infermiere, in particolare questa infermiera a un certo punto mi ha chiesto, ok, quando parli di pensieri autolesionistici, pensieri di suicidio, dici che hai progettato l'autolesionismo, hai progettato il suicidio, oppure hai voluto il suicidio, o entrambi? Io in quel momento gli ho risposto quasi di getto, no, l'ho solo progettato. E lei mi ha risposto, sì, beh, effettivamente, perché se hai il progetto e se hai anche la voglia, effettivamente non saresti più qui tra di noi. La sua risposta mi ha lasciato davvero scosso per i giorni dopo, perché mi sono accorto che, wow, è vero, non sarei qui oggi se fossi andato fino alla fine con i miei progetti. Non sarei qui a parlare con questa infermiera, non sarei qui a cercare una soluzione. E cercare la soluzione è decisamente la cosa più difficile per una persona che sta affrontando tutto questo. Perché insieme a perdere la gioia di vivere, insieme a perdere la voglia di vivere, perdi la speranza completamente. Non so se conoscete il mito mi sono addirittura io dimenticato il nome, ma quel mito greco di Pandora. Conosciamo tutti a soldoni la storia di Pandora, il mito di Pandora. E, piccolo riassunto, Zeus dona a questo uomo uno scrigno e gli dice: guarda, non aprirlo per nessunissima ragione. Questo uomo va da sua moglie, che era Pandora, e gli dice: guarda, questo scrigno tu non lo devi toccare per nessuna ragione. Pandora, molto molto curiosa, cosa fa? Apre lo scrigno. Cosa conteneva lo scrigno? Ogni cosa orribile dell'umanità. Ogni pensiero negativo, ogni malattia, ogni epidemia, ogni crisi, tutto quello che c'è di negativo nel mondo era dentro quello scrigno ed è uscito tutto di colpo. Ed era così che i greci giustificavano il fatto da dove nascessero, no? Tutte queste malattie, tutti questi problemi nel mondo. E c'è però il finale del mito che molti spesso dimenticano, che consiste in Pandora, che è terrorizzata ovviamente dall'errore appena commesso, velocemente cerca di chiudere uno scrigno quando sente una vocina al suo interno che dice: no, ferma! Pandora guarda all'interno dello scrigno per vedere che l'unica cosa che mancava era la speranza. E lì Pandora apre completamente lo scrigno, lascia che la speranza possa uscire dallo scrigno e possa diffondersi in tutto il mondo. Perché effettivamente è quello, no? Che ci lega insieme, è quello che ci spinge ad andare avanti, anche nei momenti più difficili, no? La speranza, la fiducia che un domani sarà un giorno migliore. La speranza del fatto che non morirò oggi, non soffrirò di nessun incidente stradale, non avrò nessun infarto fulminante, niente del genere. La speranza che ci spinge avanti, no? E mi ricorderò sempre le parole di un uomo che era su un ponte parlando con un poliziotto, quell'uomo pronto a buttarsi, e l'uomo in questione ha detto al poliziotto, ha chiesto al poliziotto se era ben consapevole del mito di Pandora, se era familiare con il mito di Pandora.
poliziotto gli ha risposto di sì. Quell'uomo l'ha guardato dritto negli occhi e gli ha chiesto: come sarebbe la storia se Pandora avesse chiuso la scatola e non avesse lasciato uscire la speranza? Perché è così che mi sento. E poi quell'uomo si è buttato giù. Sono conversazioni dure e difficili da farsi. In particolar modo io sono qui oggi per condividere la consapevolezza di questo genere di situazioni, per giustificare magari comportamenti un po' strani che amici, parenti, cugini, tutti i conoscenti abbiano visto in me negli ultimi mesi o anche tecnicamente nell'ultimo anno, e anche per effettivamente guadagnarci sul fatto che una delle clausole della depressione è l'isolamento, è l'isolarsi da tutto e da tutti, isolarsi da qualsiasi aiuto, isolarsi da amici, isolarsi da parenti, isolarsi da Dio, isolarsi dalla Chiesa. Ed essere qui oggi, microfono in mano, e potervi raccontare effettivamente tutto questo, per me rappresenta un enorme calcio alla depressione, alla mia depressione. Perciò cosa si può trarne da tutto quello che vi ho detto questa sera, oppure da tutto quello che il pubblico da casa sta vedendo questa sera, oppure da chiunque vedrà effettivamente questo video, perché anche questa è stata una scelta, il fatto di poter avere prova, di poter avere un record di questo racconto, di questa storia, in modo tale che magari oggi non vi serve una storia del genere, magari in un futuro vi serve, sapete che potete sempre venire qua e vedere un video del genere, sentire una testimonianza del genere, oppure condividerla a qualcuno che sapete sta affrontando qualcosa di simile. La depressione è cieca, non guarda in faccia l'età, non guarda in faccia l'etnia, non guarda in faccia la tua vita. Puoi avere la vita migliore del mondo ed essere depresso. Puoi avere la vita peggiore del mondo ed essere depresso. Depressione non è piangere in modo indiscriminato alle 2 del mattino perché ti è andata male la giornata. Può anche esserlo, ma può anche essere 4 del pomeriggio, essere fuori con gli amici e pensare anche solo per un breve momento: caspita, spero che dopo, tornando in casa in macchina, faccia un frontale, che così non devo più nessuno di noi debba più vivere un dolore del genere. Sono conversazioni dure, in particolare per il pubblico più giovane, però so bene che serve soprattutto a voi più giovani, fase medie e superiori, perché lì possiamo dire, in un certo senso, è dove la gente ne ha più bisogno, è dove le persone hanno più bisogno, perché c'è davvero poca conoscenza a riguardo. Sono tantissimi luoghi comuni, ci sono tantissimi concetti che anche io ci stavo dentro completamente. Avevo paura di prendere farmaci perché ho pensato: e poi? Cosa mi renderanno un'ameba seduta lì sull'angolo che guarda la vita passare davanti ai propri occhi senza poter reagire? Paura di essere rinchiuso in qualche
sottospecie di manicomio, chiuso in una stanza piena di cuscini per evitare che io mi faccia male. Paura del fatto che avrebbero cambiato chi sono, avrebbero cambiato come penso, al che il me di oggi risponde: se stanno cambiando il modo in cui pensi, grazie a Dio, no? Stanno funzionando. Paura di rivolgersi a un psichiatra, di rivolgersi a un... E lì ci sono 1000 soprannomi negativi che possiamo usare, no? Il famoso strizzacervelli, il famoso... le persone famose che sì, ti ascoltano, ti fanno pagare l'ira di Dio e ne esci fuori esattamente come ne sei rientrato. Per esperienza personale posso dirvi che sono tutti luoghi comuni. Sono tutti luoghi comuni. Cercare aiuto non è un peccato. Parlarne non è una debolezza. È segno di grande forza, perché ci vuole tanta forza per affrontare una situazione, affrontare scelte del genere. Per chiunque mi stia ascoltando e stia affrontando una situazione del genere, si riconosce nelle mie parole quando parlo di quel vicolo buio, sempre più stretto, sempre più buio, sempre più isolato. Posso dire che chiunque tu sia, ti capisco appieno. Ti capisco in un modo che chi non c'è passato non ti può capire. Chiunque lì fuori stia, anzi, ha perso completamente la speranza e vede il suicidio come unica via disponibile. Voglio dirti che questo è il momento più appropriato per chiedere aiuto a qualcuno, perché non sei più tu che stai parlando, non sei più tu che sta pensando nella tua depressione. Ho cambiato davvero, sono cambiate tante cose dentro di me quando ho cominciato a pensare alla depressione come una malattia puramente fisica, come se fosse un cancro. Non ho mai visto qualcuno vergognarsi di un cancro, mai qualcuno pensare: ha un cancro, ha un tumore, è colpa sua, non ha pregato abbastanza, oppure ha peccato e Dio lo sta castigando per questo. Mai visto qualcuno malato di una leucemia pensare: ah, caspita, non voglio andare all'ospedale, non voglio farmi trattare dai medici perché chissà cosa faranno, magari mi cambiano, magari cosa penserà la gente di me se entro in ospedale con una leucemia. Invito chiunque non la pensi in questo modo riguardo alle malattie / disturbi psicologici a pensarli esattamente così, come una malattia fisica. Toglie un enorme peso dalle vostre spalle. Perciò, in ambito puramente cristiano, come convivere con la depressione, come combattere, come vincerla. Sul come vincerla non c'è una vera guida, non c'è un vero corso di 12 lezioni online che puoi fare per uscirne completamente, basta non toccare mai più. Perché se no avremo numeri molto più piccoli di persone malate di depressione, non credete? Eppure il numero di persone malate di depressione è in continuo aumento, soprattutto tra i giovani, soprattutto tra gli uomini. E come conviverci
come si convive con un male alla gamba. Non lasciare che questo ti impedisca di venire in chiesa, non lasciare che questo ti impedisca di pregare, non lasciare che questo ti impedisca di leggere la Bibbia. Perché vi dico, potete avere una vita spirituale bellissima, onorevole, e avere una vita psicologica che invece è la peggiore che abbiate mai visto. Però vi dico che avere entrambi questi ambiti della vostra vita azzerati di sicuro non aiuta la situazione. Di sicuro non aiuta. Perciò chiunque si risenta in queste mie parole impara dai miei errori, impara dagli errori di magari qualcun altro che avrà il coraggio di fare un passo avanti e di raccontare la propria storia. Non azzerare la tua vita spirituale, non sentirti in colpa, Dio non ti sta castigando, Dio non ti sta lasciando, e piuttosto concentrati sulla fede, sulla speranza e sull'amore. Perché sta scritto, no? Queste 3 cose durano. E se ti può aiutare lì fuori, chiunque tu sia, non so chi abbia messo insieme i salmi, chi abbia effettivamente preso e messo il libro dei salmi insieme e abbia messo in quello specifico ordine e abbia deciso di numerarlo in quel modo. Non lo so, sarebbe forse qualcosa di interessante da cercare dopo, ma ho sempre sentito un certo fastidio ogni volta che passavo per il Salmo 22 e 23. Salmo 22 inizia in uno dei versetti più pesanti che si può leggere sulla Bibbia, che molti di noi ne hanno già sentito parlare, che è il famoso Dio mio, perché mi hai abbandonato? Verrà ripreso poi nel Nuovo Testamento da Gesù nel momento della croce, e non è qualcosa che dice a cuor leggero, è qualcosa di motivato. E ho sempre provato un enorme fastidio, addirittura una specie di invidia, possiamo dire, sul fatto che il Salmo 22 inizia così, continua in modi addirittura peggiori, e il Salmo subito dopo, molti di noi lo conosceranno di sicuro, il famoso Salmo 23. Ah, il Signore è il mio pastore e nulla mi mancherà. E non sapete la rabbia che ho sentito contro me stesso sul fatto che perché sono fermo a Salmo 22 e non riesco a passare a Salmo 23. Perché una delle cose peggiori, la depressione, mentre la si sta attraversando, è che più o meno fino alle fasi finali tu sei perfettamente conscio di quello che sta succedendo. Sai che è ridicolo il fatto di non riuscire ad alzarsi dal letto, sai che è ridicolo il fatto di non riuscire ad affrontare la tua vita, il fatto di voler dormire tutto il giorno pur di poter toglierti quei pensieri dalla testa, pur di poter stare più tranquillo. Sai che è ridicolo, sai che ci sono persone lì fuori che affrontano una vita molto peggiore della tua, che affrontano sfide molto maggiori delle tue e che non si sentono in questo modo. Sai che è ridicolo il fatto che tu debba fare uno sforzo disumano
per leggere le notifiche sul tuo telefono o andare a cucinare, andare a mangiare qualcosa. E lì di nuovo tanti sentimenti, principalmente rabbia contro di te per essere così ridicolo. E poi il senso di colpa, la vergogna di essere così ridicolo. C'è questo concetto, questo detto, credo, non so se è più famoso qui in Italia o là in Brasile, sulla questione che spesso devi toccare il fondo del barile prima di capire che sei arrivato al fondo del barile, prima di poterti rialzare. Non fidatevi di questo concetto, non fidatevi perché non sapete se il fondo del barile è solido. Più di una volta mi è successo di pensare, ok dai, piuttosto che cercare di risalire adesso, mi lascio cadere ancora un po', tocco il fondo del barile e uso quello come trampolino per rialzarmi, uso quello come sostegno dal quale risalire. E più di una volta ho toccato il fondo del barile per scoprire che era falso, per scoprire che era legno marcio e cadere ancora più giù. Non lasciatevi sopraffare da tutto questo. Uscitene, cercate aiuto, cercate supporto, come qualsiasi malattia fisica. Mi sono dilungato molto più del solito, ne sono ben cosciente, non so se ci riuniremo nei nostri classici piccoli gruppi, adesso vedremo a riguardo. E spero ovviamente di non avervi peggiorato troppo l'umore o la serata, però ce n'è bisogno di momenti come questi, perché se non ne si parla dentro di una chiesa, se ne parlerà dove? Fuori? Nelle mani di chi? Non si sa. Preghiamo per concludere. Ti ringraziamo, Padre, per questa opportunità che abbiamo di stare insieme, di sviluppare la comunione fraterna. Ti ringraziamo per tutto quello che fai nelle nostre vite, ti ringraziamo per essere sempre vicino a noi e ti ringraziamo anche per le difficoltà, per le sfide che ci mandi, perché tu ci insegni che dobbiamo ringraziare anche per quello. Ti ringraziamo per la tua compagnia, per il starci accanto durante questi momenti. Ti ringraziamo davvero per tutta la nostra vita e siamo grati di quello che fai, anche se spesso non riusciamo a sentire questa gratitudine oppure non riusciamo ad esternarla. E siamo qui, Padre, per chiederti il tuo aiuto, il tuo supporto. E in particolare oggi vorrei chiederti, Padre, di mostrare una via d'uscita per chiunque stia affrontando questo, di mostrare la famosa luce in fondo a un periodo oscuro, in modo tale che queste persone possano riottenere la speranza e possano intensificare la propria fede verso di te. Ti chiediamo, Padre, di spezzare questo ambiente ostile a queste difficoltà. Ti chiediamo, Padre, di aiutare a far scomparire tutti questi luoghi comuni,
la vergogna, il senso di colpa che spesso ci blocca al nostro posto e ci impedisce di chiedere aiuto, ci impedisce di buttare giù maschere, ci impedisce di mostrarci agli altri come effettivamente siamo. Ti chiediamo anche perdono per i nostri peccati, perdono per tutte le volte che non abbiamo avuto fede in te, perdono per tutte le volte che abbiamo voluto lasciarti indietro. Ci pentiamo della mancanza di gratitudine, della mancanza di fede nei tuoi confronti nei tuoi confronti. E ti chiediamo dal profondo del nostro cuore di spezzare queste catene e di salvarci da tutto questo. Che sia noi, che sia un conoscente, che sia un familiare, che sia chiunque. Ti prego, Signore. Stiamo urlando al tuo nome per curare questa generazione, curare il cuore degli afflitti. Tutto questo noi ti chiediamo, non perché ce lo meritiamo, non perché ce lo siamo guadagnato, ma solo per la grazia donataci da te attraverso tuo Figlio Gesù. Amen.